Euroregione News. Max Navarro, classe 1982, da padre canadese di origine veneta e madre friulana, ha realizzato il nuovo album negli Angels Wings Studios, Pantianico, Udine, e negli stessi studi ha presentato in anteprima il nuovo album dei Max Navarro dal titolo Somewhere South of Heaven. È stata un'occasione eccellente per ascoltare dal vivo e in versione acustica alcuni brani del nuovo lavoro del rocker canadese di Pasiano di Pordenone insieme alla sua band, oltre alle hit dell'ormai decennale carriera. Sempre piacevole, con una struttura melodica ben curata per raggiungere il cuore degli ascoltatori. Raccontatemi la vostra storia. Siamo partiti nel 2002, io e il socio Nick Meyer, abbiamo fatto un bel po' di gavetta prima di uscire dal primo disco. Nel 2005 è uscito Parallel Lines l'EP e poi è entrato John Paul Bellucci, la chitarra, e con lui abbiamo fatto Brain Meschino nel 2007, Nobelone After Dark nel 2009 e Hard Times 2012. Poi dopo la fuoriuscita di Simone Morettin, che è passato agli Elvin King e Jack Novel, sono arrivati due new entry, Alex Parpinel e Danny Policella, batteria e basso, e adesso siamo usciti con un quarto album che è appunto Summer South of Heaven, primo per V Recordings. Dal Medio Friuli per Euroregione News, Marco Mascioli. I nostri servizi sono disponibili su internet all'indirizzo www.euroregionenews.eu.